È una pergolettese recidiva, i gialloblu proprio come contro la caratese creano tanto ma concretizzano poco. Stavolta però non raccolgono nemmeno un punto e pagano con una sconfitta i troppi errori commessi sotto rete. Nell'anticipo contro l'Inveruno, che segna l'esordio davanti al pubblico del Voltini, le cose si mettono subito male per gli uomini di Tacchinardi. Dopo soli due minuti infatti gli ospiti passano in vantaggio con Brugini, che sfrutta un errore di Lanzi. La pergolettese attacca testa bassa, prendendosi anche qualche rischio in contropiede. Rossi e soprattutto Bardelloni sprecano. Prima del riposo però il gol del pareggio arriva. A segnarlo è Valente, che di testa supera il portiere su cross di Patrini. Nella ripresa stesso Copione, pergo all'attacco Inveruno che si affida al contropiede ed è proprio in seguito a una ripartenza che gli ospiti siglano la rete che vale la vittoria, ancora con Brugini che nella circostanza salta Patrini e segna. Nel finale Tacchinardi tenta il tutto per tutto e getta nella mischia anche Lorenzi, lasciato in panchino un po' a sorpresa e al centro di voci di mercato che lo vorrebbero in partenza. Le occasioni migliori però capitano ancora a Bardelloni, che non riesce mai a concretizzare. Finisce 2-1 per l'Inveruno. Dopo due giornate la pergolettese ha un solo punto in classifica e mercoledì è in programma la sfida contro il quotatissimo Piacenza allo Stadio Garilli.